chi è questa che ven con gli om la mira che fa tremar di chiarità telare e mena seco amor sì che parlare null'omo pote ma ciascun sospira o deo che sembra quando gli occhi gira dica l'amor che il non savria contare cotanto d'umiltà donna mi pare con gli altra ver di lei la chiamira non si porì a contar la sua piagenza che a lei si inchina ogni gentil vertute e la beltate per sua dea la mostra non fussi alta già la mente nostra e non si pose noi tanta salute che propriamente navian conoscenza